Sai Miss Makeup, dobbiamo andare ad una festa Mettiamo un po' di ombretto E gli orecchini viola E lo smalto rosso sulle unghie Wow Acqua fredda, su il rossetto Acqua calda, giù il rossetto Dai, riproviamo Su il rossetto, giù il rossetto Ecco fatto Così alla festa sarà la più bella Miss Makeup, la prima bambola che si trucca e si strucca Mettiamo dai